Dai Ciccio credo, Ciccio credo, guarda, regaliamo la prima pallina, bravo Peppe, Ciccio mette la stellina, regaliamo la stellina, ecco qua, bravo Ciccio, schiaccia forte, bravissimo, adesso Thomas mette la sua pallina, bellissimo, bravo Thomas, bravo Thomas, e Gaia mette la sua pallina, Gianni vieni, vieni, bravi, schiaccia, schiaccia, Gianni mette la sua stellina, mettiamola qua, Gianni, mettiamola qua, Gianni, mettiamola qua, Gianni, bellissimo, Keller mette la pallina, Gianni, Leonardo, mettiamo la pallina, Naomi, tieni, la pallina, forza, forza, tutti, tutti, brava Tyler, brava, a Joseph pure, Josie, tieni, metti la tua pallina, bravissimi, bravo Leonardo, Gianni, la devi schiacciare, metti, la schiacci forte, ti metti non rimane, ma fa, non l'avevi messa, schiaccia, schiaccia, bravo Leonardo, bravo, Diego, vieni, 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 convincendo, vieni, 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 guarda che ti do, guarda che ti do, bravo Diego, bravo, ecco un altro pallino, la mettiamo, contrario, metti l'acqua sotto, che c'è spazio, ecco, bravo Diego, bravo Diego, bravo, Glora, vai, chi si alza di nuovo? Gira, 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 bravo, bravo, non è importante, ora la metti, glora, glora, un'altra guaccia, non la dobbiamo staccare più, e l'albero si riempì tutto con tanti omaggi con tanti regali vieni Gloria bravo bravo bellissima guardate che bello è l'altro ecco qua va mette Valentina una ecco Valentina ora seguiamo si fa la cura vuoi mettere pure? vuoi mettere pure? vuoi mettere pure? vuoi mettere? ma ma la sull'albero la leggiamo ora vediamoci che continuiamo la storia adesso dobbiamo dobbiamo continuare voglio essere rimasti a terra dobbiamo finire guardate abbiamo messo tante celline e l'albero era felice perché non solo aveva tutte le foglie a terra ma aveva tutti i regali del bimbo allora tutti assieme nel frattempo arrivarono le sorelline e cominciarono a chiamare Camilla Camilla vieni siamo qui dai divertiamoci facciamo un bel giro tondo e si cominciarono a dare le manine damoci le manine damoci le manine dai la manina a Leonardo dai la manina a Tomas Gianci Gianci vieni a dare la manina dai damoci tutti le manine vieni braccia piccini dai guarda l'america dita l'america la manina a Gloria quadrucore uno due Foglioline rosse e gialle, vola via come parfalle, resta nudo l'alberello, nudo sfoglio poverello, sul terreno son cadute e un tappeto hanno formato. Foglioline son tornate, le manine si son date, danza qua, danza là, fogliolina dove va, danza qua, danza là, fogliolina dove va. Grazie a questi bimbi, siete meravigliati. E adesso dobbiamo ballare il ballo di Natale. Ecco, adesso, prima del...